Sai cucire i tessuti elasticizzati? Il jersey di cotone ti incuriosisce? Come puoi confezionare body, leggings, costumi da bagno e tutti quei progetti in tessuto stretch? Scopri con me 3 trucchi speciali, sono i miei 3 consigli per andare a confezionare nel migliore dei modi e in modo furbo tutti i tessuti elasticizzati. Pertanto se hai voglia di condividere e scoprire con me come cucire il tuo guardaroba fai da te, sei nel video tutorial giusto! Bentornate cuci amiche e cuci amici dalla vostra Sara Poiese, socialist ed esperta di cucito, e benvenuta a te se è la prima volta che vedi un video qui sul mio canale YouTube. In tal caso ti invito a visitare tutti gli altri miei canali social. La mia pagina Facebook, il mio profilo Instagram si chiamano entrambi Sara Poiese e poi c'è il mio blog www.sarapoiese.com, il contenitore di tutorial dedicati al cucito sartoriale, al cucito creativo, ai progetti non cuciti, agli strumenti per il cucito e allo sfoglio delle riviste. E poi trovi anche la mia seconda piattaforma, sarapoieseacademy.com, la piattaforma per imparare a cucire online meglio ovunque, dove puoi trovare tanti videocorsi magnifici in diretta direttamente visibili dal tuo smartphone, tablet, computer e persino TV. Ma entriamo nel vivo di questo nuovo video di oggi. In questo periodo, molto spesso, mi sento chiedere come poter cucire i tessuti stretch. Nello specifico mi viene chiesto come poter confezionare i tessuti per i progetti estivi. Questo tutorial è comunque un tutorial 4 stagioni perché ti svelerò 3 miei consigli personali per andare a lavorare al meglio i tessuti elasticizzati. Effettivamente il moderno approccio di moda si è molto spostato verso i tessuti elasticizzati. Questo ha fatto sì che anche le macchine per cucire, i filati, gli strumenti di cucito in generale si siano ammodernati in visione della richiesta appunto del mercato. Quando ci troviamo a confezionare dei cappi in tessuto elasticizzato, uno dei loro pro, sicuramente, è quello di non creare quasi mai difetto. Questa t-shirt, per esempio, potrebbe starmi più larga o più stretta di 1 centimetro, ma non me ne accorgerei. Il suo essere confezionata in jersey di cotone con filati elasticizzati e macchine specifiche che lavorano i tessuti elasticizzati mi permette infatti di ottenere una confezione professionale quando anche io la stia effettuando in modalità domestica. Nel video di oggi voglio proporti un approfondimento che ho sviluppato in maniera più completa ed accurata all'interno di Sara Poiese Academy. All'interno infatti di Sara Poiese Academy, tra i diversi corsi, c'è anche Confezione Intimo volume 2 dedicato a leggings e body. All'interno di questo corso ho trattato sia la confezione dei leggings 100% con la macchina per cucire, dunque ti ho dato l'opportunità di comprendere come confezionare la tipologia di pantalone elasticizzato del leggings, e ti ho svelato qui alcuni strumenti che adesso ti mostrerò. All'interno sempre di questo corso però ti ho insegnato anche a confezionare con la tagliacuce e con la macchina punto copertura il body intero. E all'interno del contenuto che stai visualizzando in questo momento voglio proprio concentrarmi sulla confezione del body intero. I miei 3 trucchi dedicati alla confezione dei tessuti elasticizzati partono dallo strumento di cucito. Puoi infatti beneficiare di un primo strumento di cucito che è la penna per idrosolubile per tessuti. La vedrai poi in azione nel video che tra poco inizierà. La
La penna per tessuti può essere scura, quindi di colore azzurro, oppure bianca, perfetta pertanto per i tessuti scuri. La penna azzurra lavora sui tessuti chiari o colorati, la penna bianca sui tessuti scuri. Pertanto desidero darti questa introduzione proprio per renderti poi competente e consapevole di poter confezionare qualunque tessuto e progetto tu desideri. In alcune confezioni elasticizzate, quando dobbiamo lavorare gli orli, abbiamo bisogno di fare in modo che l'orlo non faccia le onde e questo te l'ho spiegato proprio all'interno della confezione del body e anche della confezione del leggings, perché proprio all'interno della confezione del leggings ti ho insegnato come lavorare l'orlo. L'orlo, infatti, per poterlo stabilizzare, sia che tu lo confezioni con la macchina per cucire, sia che tu lo confezioni con la macchina punto copertura, ha bisogno di essere temporaneamente stabilizzato con l'ausilio di una fliselina. Infatti, questa bella cucitura elastica è resa possibile grazie al filato elasticizzato Maraflex di Gütermann, che ti permette di effettuare cuciture con la macchina per cucire, ma la lavorazione precisa, pulita, senza onde di un orlo è data fondamentalmente dal trucco, e qui ti porto avanti nella visione del contenuto, del trucco di questa fliselina, perché grazie alle penne per tessuti puoi tracciare qualunque segno tu desideri tracciare, mentre grazie alla valorizzazione, eccola qui, della fliselina Wonder Tape, puoi andare ad adesivare prima un lato e poi quando hai adesivato la prima parte di tessuto puoi rimuovere la pellicola e puoi andare a ripiegare correttamente il tuo pezzetto di stabilizzatore per andarlo, eccolo qui, a ripiegarlo e metterlo in posizione. Non è una fliselina definitiva, è una fliselina temporanea che ti aiuta a stabilizzare la stoffa nell'operazione di cucitura. Questo per quanto riguarda l'approccio soprattutto dedicato alle penne per tessuti e agli stabilizzatori, che erano appunto elencati qui. Un altro approccio però molto importante secondo me va dato al filato. Il filato, sia che tu voglia lavorare con la tagliacuci, sia che tu voglia lavorare con la macchina per cucire, ha bisogno di essere scelto con la dovuta attenzione. Ti pongo qui due filati di egual colore. Questi due filati però sono ben diversi tra loro. Il primo lo vedi più granuloso, più secco, riconosci infatti il filo avvolto nella bobina. Si tratta di Miniking, filato distribuito da Gütermann che è specificatamente predisposto per l'utilizzo con la tagliacuci. Se noti è un filato molto secco, molto asciutto, molto pulito, perfetto proprio per la lavorazione in tagliacuci, ma lo usiamo anche nella macchina appunto copertura, infatti adesso vedrai in che modo. Il secondo filato, che invece vedi avere una lavorazione più porosa, più aperta, più effetto pelucco, è il filato Valkylock. Infatti in questo caso il filato Valkylock è caratterizzato proprio dall'essere più vaporoso, più morbido e infatti come vedi anche nella sua struttura si presta maggiormente grazie a questo effetto peloso a lavorazioni sui tessuti proprio elasticizzati come il jersey, come la licra. Un altro aspetto però che necessita la tua attenzione è la macchina con cui andare a cucire questi progetti. In tal caso ti consiglio una macchina punto copertura per andare a lavorare gli orli e puoi comunque utilizzare la tua macchina punto copertura anche con il filato da tagliacuci, perché proprio nel video che inizierà tra poco scoprirai come io sono andata ad impostare le cuciture superiori del mio body con il filato per tagliacuci e sono andata invece ad utilizzare per la cucitura inferiore del mio orlo il filato Valkylock, cioè il filato per punto copertura. In questo caso sto utilizzando Amber Air S600 di Husqvarna Viking. Trattasi di macchina combinata tagliacuci
punto copertura, che mi permette pertanto di lavorare a 5 fili. In questo modo, infatti, i 2 fili possono essere eventualmente utilizzati dalla funzione di tagliacuci o comunque anche delle cuciture superiori, mentre il terzo filo che userò nel contenuto di oggi è dedicato al filato bulky lock e lo vedi nella parte in fondo proprio perché utilizzo il filo per macchina punto copertura. I miei 3 consigli personali sono pertanto: 1. Scegli le tue penne e i tuoi strumenti per marcare su stoffa, siano esse penne per tessuti scure e chiare, e scegli le giuste fliseline, ossia i giusti stabilizzatori. Secondo consiglio, scegli la tua macchina punto copertura dedicata oppure macchina punto copertura combinata con la tagliacuci per poter realizzare cuciture elastiche. Non potrai mai infatti pretendere che la macchina per cucire possa svolgere le stesse funzioni che può invece svolgere una macchina punto copertura oppure una macchina tagliacuci. Ci sono filati, ci sono punti di cucitura che possono assomigliare ad una tipologia di macchina o ad un'altra, ma ricordati per correttezza e trasparenza di informazione che la macchina per cucire svolge la funzione della macchina per cucire. La tagliacuci svolge la funzione della tagliacuci e la macchina appunto copertura svolge la funzione della punto copertura. Il mio terzo segreto è il filato. Ricordati sempre di andare ad utilizzare il filato bulky lock modalità copertura e il filato mini king che riconosci dalla scritta posta sempre nella parte alta del rocchetto. Bene, diamo inizio con la nostra punto copertura, i nostri fili e i nostri accessori di cucito al contenuto che sta per iniziare. Spero davvero lo troverai molto utile. Se così fosse, clicca un bel pollice alzato su questo video per farmi sapere che ti è piaciuto e iscriviti al mio canale spuntando anche la campanellina per restare sempre sintonizzato su tutte le mie pubblicazioni. Buona visione! Cucire i fianchi del body. Per cucire i fianchi del body possiamo ancora usare la tagliacuci oppure la punto copertura. Abbiamo già capito, anche nella precedente unità di apprendimento, che ci sono tante tipologie di punto che puoi usare, sia che tu abbia una macchina dedicata, sia che tu abbia una macchina combinata. A tal riguardo, per fare eventualmente più chiarezza, ti consiglio di iscriverti oppure rivedere i corsi 1 e 2 dedicati alla tagliacuci. Ti consiglio di vedere anche i corsi 1 e 2 dedicati alla punto copertura. Ti aiuteranno così a meglio comprendere ogni singolo punto. Prima di lavorare il fianco, devo però lavorare una parte della manica, poiché tutta la cucitura del fianco è molto semplice. È una semplice operazione che mi permetterà di mettere il body dritto contro dritto, far combaciare il punto qui e qui e andare ad effettuare una cucitura con la tagliacuci, con la macchina appunto copertura, con la macchina per cucire più tagliacuci. Ma prima di effettuare questo passaggio devo rifinire la manica, per cui devo adottare la stessa tecnica che ho adottato nell'unità di apprendimento dedicata ai leggings. Dovrò infatti pertanto prendere la mia manica, aprirla per alcuni istanti, segnare il margine di cucitura in prossimità della scelta di margine che ho adottato e andare a ripiegare questo margine su se stesso, andare eventualmente a stirare oppure puntare alcuni spilli in prossimità proprio della linea che ho tracciato con la penna per tessuti. In questo modo posso fermare in maniera corretta il mio orlo della manica. Nell'unità di apprendimento dedicata ai leggings abbiamo visto quest'orlo con la macchina per cucire, mentre qui lo possiamo vedere con la macchina punto copertura. Torniamo a lavorare il 2 aghi, o meglio vediamo come lavorare il 2 aghi, l'abbiamo già visto nel corso copertura base. 2 aghi stretto, rifinitura classica per la lavorazione degli orli a appunto 2 aghi, che mi permette di avere 2 punti
di cucitura paralleli, utilizzando in questo caso 2 filati mini king, cioè 2 filati proprio da tagliacuci, perché devo avere tenuta in questa cucitura. Invece per la sorfilatura inferiore, cioè lo zig zag inferiore del punto copertura, userò il filato Bike come filato elasticizzato per una cucitura stretch. Per la mia cucitura porterò dunque la stoffa sotto al piedino, abbasserò il piedino e rimuoverò l'ago man mano che avanzo nelle mie operazioni di cucitura. Piano piano effettuo i primi punti proseguendo fino alla fine. Quando arrivo alla fine della cucitura devo alzare il piedino, far un giro completo al lago, portare in fuori il filato e tagliare il filo per ottenere una lavorazione a punto catenella nel retro molto pulita, che mi permette dunque di avere una bella rifinitura elasticizzata al mio progetto in questo punto e al tempo stesso dal lato diritto del tessuto una cucitura poco invasiva con il filato per tagliacuci. Questa cucitura è veramente meravigliosa. E infine il tessuto in eccesso che ho lasciato qui lo andrò semplicemente a ritagliare con l'ausilio di una forbice. Hai capito bene? Questa piccola parte di tessuto extra la posso rifinire creando così una sorta di orlo perfetto, come se io avessi sempre cucito perfettamente diritta il mio orlo. Questo trucco infatti si usa nella confezione con la macchina punto copertura per andare a creare dei profili veramente perfetti sui bordi di lavorazione della manica. Ecco qui il risultato dal lato rovescio del tessuto, è perfettamente elastico, è ancora più elastico rispetto al lavoro con la macchina per cucire e questo è il lavoro dal lato diritto. Adesso che ho fatto questo, a tutti gli effetti posso prendere la mia manichina e procedere alla spillatura da qui a qui, da qui a qui e procedere dunque con la cucitura direttamente con la tagliacuci oppure con la macchina per cucire oppure con la punto copertura con il punto che preferisco. Ovviamente lo stesso passaggio che ho effettuato qui lo devo andare a fare prima anche sull'altra manica. E anche la cucitura dei fianchi è realizzata. Ho cucito manica, incavo ascellare, fianco. Io in questo caso ho scelto l'overlock 4 fili in tagliacuci per comodità. La cucitura è elastica, essendo a 4 fili ho la tenuta e ho dunque completato anche la procedura di confezione sul fianco del mio body.